Giornata di maltempo in Veneto, i maggiori disagi, alcuni danni si sono registrati sulle montagne bellunesi, situazione sotto controllo, ma per le prossime ore scatta l'allerta valanghe sulle Dolomiti. Le piene di Piave e Brenta hanno costretto a chiudere in mattinata il ponte Beili a Susegana e il ponte Vecchio a Bassano del Grappa, nel pomeriggio le riaperture. A Venezia nella notte un'acqua alta da record per il mese di aprile, oltre quanto stimato, evento anomalo, secondo il comune che avverte bisogna aggiornare i sistemi di previsione ormai superati. Cortina Milano 2026, il governo consegna alla commissione del CIO la lettera di garanzie finanziarie firmata dal Premier Conte, l'impegno riguarda infrastrutture generali e sicurezza. Slitta l'approvazione della legge sul fondo di ristoro delle vittime del crack delle ex popolari venete, risparmiatori e associazioni manifestano il loro dissenso in prefettura a Vicenza. Falde inquinate da metalli pesanti nell'area di un'azienda del Vicentino, maxi sequestro della Guardia di Finanza, indagati i vertici della ditta. Un cantiere pubblico da 50 milioni di euro, svelato il progetto per la trasformazione dell'ex caserma Piave in centro a Padova in un campus universitario. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Dunque, come avete sentito dai titoli, in primo piano il maltempo che tra la serata di ieri e questa notte si è abbattuto sulla nostra regione, maggiori disagi, alcuni danni si sono registrati soprattutto sulle montagne bellunesi. Allora il punto della situazione nel nostro servizio d'apertura. Il peggio sembra essere ormai alle spalle di questa nuova ondata di maltempo che ha investito la regione, ma la guardia resta sempre alta perché ora ad essere attenzionati sono i fiumi e le valanghe. Per quanto riguarda i corsi d'acqua, dal Brenta al Bacchiglione, dall'Alpone al Livenza al Tagliamento, il centro funzionale decentrato della regione Veneto per garantire un monitoraggio costante della situazione ha dichiarato lo stato di attenzione per criticità idraulica o idrogeologica in diversi bacini idrografici. In montagna invece preoccupano le valanghe. Il pericolo nella giornata di oggi è indicato 4 forte con rischio di distacchi spontanei lungo i pendii ripidi in tutte le esposizioni. Il previsto miglioramento del tempo farà sì che la neve sarà gradualmente in assestamento e consolidamento. Domani il pericolo sarà ancora 4 forte, criticità arancione sulle Dolomiti e 3 marcato, criticità gialla sulle Prealpi. Intanto il maltempo che si è concentrato nella tarda serata di ieri e nella nottata, nonostante di portata decisamente inferiore alla tempesta di fine ottobre, si è lasciato alle spalle alcuni danni e disagi. Abbiamo registrato qualche albero caduto sulla sede stradale nella parte dolomitica, nella parte del Vicentino, abbiamo avuto qualche allagamento nel Feltrino, nella pedemontana trevigiana orientale e in qualche zona del Vicentino. Abbiamo avuto qualche piccolo smottamento, in modo particolare San Gregorio nelle Alpi Recoaro. Anche a Belluno si fa un bilancio del passaggio dell'ondata di maltempo. Qualche palo dell'illuminazione che è caduto nella zona del Nevegal, varie piante cadute sia in zona del Nevegal sia in zona delle Ronce. Abbiamo avuto qualche cartello di velto e un cavo della telefonia che è caduto nella zona di Tassei, un masso a CET che abbiamo rimosso. Vento, piogge abbondanti, 350 mm in Cansiglia e una media di 150 mm, abbondanti nevicate che hanno raggiunto il metro, hanno causato la caduta di diverse piante nel Bellunese con conseguenti disagi alla viabilità o l'interruzione di energia elettrica. Blackout sono stati segnalati la scorsa notte in alcuni comuni, tra cui Libinalongo, Cosaldo e Voltago, mentre nel corso della giornata a Cortina in diversi momenti è venuta a mancare la corrente. La Regione fa sapere che le 2000 utenze inizialmente disabilitate nel Bellunese sono scese a 700, in prevalenza nel Lagordino. Si prevede comunque la risoluzione del problema e il ripristino della fornitura del servizio agli utenti in giornata. Nella notte si è registrata una frana ai Casoni di Belluno con la strada regionale interrotta per diverse ore e riaperta stamattina. Smottamenti anche sull'Alemagna in zona Cimagogna. Attenzionata poi la frana di Perarolo. I sistemi di monitoraggio hanno rilevato una contenuta accelerazione degli spostamenti del versante in frana. Nel Trevigiano la piena del Piave ha costretto alla chiusura del bypass Beili a Ponte della Priula alle 7 di stamane, poi ha riaperto, ma in concomitanza degli incidenti tra Maserata e Cimadolmo hanno bloccato il traffico con il risultato di aver spezzato in 2 la provincia.
Ecco come si presentava questa mattina l'entrata per il passaggio provvisorio sul Piave a Ponte della Priula. Transenne dalle 7 e traffico deviato. A sinistra segue indicazioni di autostrada Venezia. Prego. Per Revine Lago le conviene prendere Treviso Nord autostrada e andare su. Non per Macerata perché è chiuso per un grosso incidente. Queste le indicazioni da dopo le 8, quando il traffico si era fatto più intenso e probabilmente a causa del sovraccarico di veicoli lungo l'altro percorso di Salettuol, ben 2 incidenti hanno tagliato in 2 la Marca. Un tamponamento all'altezza della rotonda di Tezza di Vazzola e un'auto rovesciata a Candelù di Maserada hanno bloccato anche l'altro attraversamento sul Piave. A quel punto o si prendeva la 27 o si scendeva fino a Ponte di Piave, altrimenti per l'altro varco bisognava raggiungere Vidor. Inevitabili le reazioni sconsolate ma anche molto irritate dei conducenti. Si deve andare a Treviso Nord, autostrada, uscita Conegliano. Non ci sono altre... Sarà chiuso, no? Uno fa il giro da là, dalla house brand viene qua di nuovo ed è chiuso di nuovo. Ma scusa Lano, puoi scrivere che dovevo andare a Speziano? I ponti sono tutti chiusi, anche quello di Maserata. Anche là? Sì, perché è stato un incidente. Incidente qua, incidente là? No, qua è chiuso perché c'è la piena del Piave, di là invece perché c'è stato un incidente. Quindi vado a casa. Quindi le conviene andare a prendere Treviso Nord e deve andare verso Conegliano, autostrada. Ma non lo scrivono neanche, cioè ti fanno fare il giro della Madonna di nuovo per venire qua, che è chiuso qua. Scrivi là che è chiuso, punto, no? Poco prima di mezzogiorno il Piave ha iniziato a calare e sul posto i tecnici dell'ANAS hanno iniziato a controllare il ponte provvisorio per capire se la forza dell'acqua aveva fatto qualche danno alla struttura. Nel primo pomeriggio le prove di carico e dopo le 15 la viabilità è tornata alla normalità, ma non le polemiche arrivate soprattutto dal mondo economico. Non possiamo fermarci perché dopo una piova i fiumi si ingrossano e non ci sono ponti da attraversare. Senza infrastrutture non si va da nessuna parte, lo dimostrano i fatti. Dalla piena del Piave a quella del Brenta, prevista nella notte, ma con una crescita della portata molto veloce, e in giornata è stato chiuso anche il Ponte degli Alpini a Bassano del Grappa. Il semaforo rosso scatta all'alba sul ponte degli Alpini di Bassano. L'acqua del Brenta passa improvvisamente da uno stato di secca a una piena significativa, facendo scorrere sotto i piloni ben 400 metri cubi al secondo. Una quantità d'acqua importante che fa immediatamente scattare l'allarme. Quello che è un po' fuori dal normale è il fatto che c'è stata una crescita così importante in così poco tempo. In poche parole è cresciuto più o meno della metà della grande piena di autunno, però in pochissime ore. Ma di fatto in 5 ore il Brenta è cresciuto di quasi 2,5 metri. Il cantiere del Ponte Vecchio si trova quindi in improvvisa difficoltà, anche se l'evento rientra nel novero delle possibilità di una situazione che vede gli operai lavorare di fatto sotto il normale livello del fiume nell'alveo. È una procedura codificata che ovviamente è tutta orientata alla sicurezza, prima di tutto delle persone e del cantiere, perché nel cantiere ci devono lavorare delle persone, quindi sono preallertate da ieri, hanno spostato tutto il materiale perché si sapeva che ci sarebbe stata la piena e hanno portato quindi tutto fuori. E noi abbiamo un livello dove una volta raggiunto scatta in automatico l'allarme, che sono 300 metri cubi, oltre il quale bisogna chiudere il ponte. Il miglioramento della situazione meteorologica dalla tarda mattinata ha fatto scendere il livello del fiume, seppur lentamente, rendendo gestibile l'emergenza senza ulteriori patemi, mentre l'intera protezione civile pedemontana era al lavoro o in stato di allerta. Questa non si può certamente definire una brentana evento di portata catastrofica, ma l'improvvisa piena mostra come la variabilità della portata dei corsi d'acqua sia sempre più un elemento da valutare con attenzione. A Venezia adesso, dove l'acqua alta della scorsa notte ha sorpreso tutti, compreso il comandante della Polizia Municipale, che spiega cos'è accaduto e soprattutto come i sistemi di previsione siano oramai troppo vecchi. La marea era stata prevista, ma il picco è andato ben oltre. Verso le 23:40 infatti sono stati raggiunti 134 centimetri contro i 120 che ci si aspettava. Un dato decisamente anomalo per il mese di aprile, avvenuto in poche altre occasioni, come nel 36 quando sono stati toccati i 147. Ma non è l'unica anomalia. L'altro dato anomalo è stata l'evoluzione della marea, nel senso che è stata ferma in mare quasi 2 ore, a una misura molto bassa, e fenomeno ancora più strano, abbiamo avuto più acqua alta dentro la laguna che in mare, perché in mare la massima è arrivata
con una battuta a 129, in realtà è stata attorno a 126, e in laguna siamo arrivati a 8 cm più alto, veramente un dato anomalo. L'altro dato anomalo è che nonostante che il vento abbia girato nell'ultima mezz'ora, l'acqua ha continuato a crescere, e questo probabilmente perché la dinamicità della laguna è cambiata dopo la costruzione delle lunate alle bocche del porto del Lido. La laguna e il clima hanno subito modifiche negli anni e così dovrà essere per i sistemi di monitoraggio, dice Agostini. I vecchi modelli pensati 20 anni fa dal dottor Canestrelli e dai suoi collaboratori oggi evidentemente sono superati dai cambi dalle dinamiche della laguna, e quindi è un lavoro che i nostri ricercatori, i nostri tecnici del Centro Maree stanno sviluppando e che speriamo diano risultati sempre più precisi. Il comandante spiega anche la mancata segnalazione dell'ultimo picco. Ci fosse stata una previsione di marea che fosse arrivata a 150 avremmo suonato e come, ma con una cosa abbastanza ridotta abbiamo preferito non creare panico e gestire una situazione dove la popolazione era stata allertata per tempo della marea eccezionale, e quindi il cambiamento certo di centimetri importanti, perché se uno dice arriva a 125 poi sono 9 centimetri più alti, è un delta significativo, però la gente aveva sicuramente già preso le misure. Un maltempo che darà tregua nelle prossime ore, ma è destinato a tornare già da lunedì. Passato il sistema perturbato che ha portato piogge diffuse anche di una certa intensità, quindi piogge però preziose visto il lungo periodo poi che avevamo avuto di siccità. Il sistema perturbato, dicevo, ha lasciato le nostre zone, ora c'è una pausa, rimane attivo però il centro, il motore, una depressione sul nord Europa che nei prossimi giorni produrrà altri sistemi perturbati e verranno verso di noi, quindi si preannuncia un periodo di tempo abbastanza instabile, abbastanza variabile, quello che doveva essere in marzo. Per fine settimana comunque all'insegna della nuvolosità irregolare, della variabilità, quindi una nuvolosità che aumenterà temporaneamente, poi si attenuerà, comunque in questi 2 giorni non dovremmo avere precipitazioni. Peggioramento ci sarà la prossima settimana, quindi con giornate invece che si presenteranno ancora piovose. I venti saranno deboli, di direzione variabile, con locali rinforzi, le temperature sono abbassate, soprattutto i valori massimi, comunque quelli previsti, valori minimi intorno ai 10-11 gradi, valori massimi intorno ai 15-17 gradi. L'Alta Adriatica è previsto mosso. È tutto. Lasciamo quest'ampia pagina dedicata al maltempo di queste ultime ore, ma restiamo in qualche modo in tema, perché ricorderete le offese rivolte alle popolazioni colpite dalla tempesta di fine ottobre da parte di una donna bresciana su Facebook. Ebbene, per quegli insulti il comune di Rocca Pietore ha chiesto 1 milione di euro e partirà a breve la causa per il risarcimento danni. Lazzaroni, assistenzialisti e indegni, parole grosse e offensive nei confronti di una popolazione colpita duramente da un tornado che ha distrutto case, boschi, strade. Una popolazione piegata ma che ha saputo rimboccarsi le maniche e lavorare per sistemare tutti i danni. Eppure una donna di un comune del Bresciano aveva scritto queste parole su Facebook. Lei è stata capace di attaccare brutalmente e anche in maniera molto cattiva l'intera comunità di Rocca Pietore. Lei non ha attaccato il sindaco, l'assessore o l'ufficio tecnico, lei ha attaccato l'intera popolazione definendoci degli assistenzialisti, definendoci degli incapaci, dei fannulloni, con parole anche abbastanza importanti. Parole che hanno trovato la giusta risposta. Il sindaco Andrea De Bernardin ha denunciato l'artefice di questo post ed ha chiesto un risarcimento. Ci sono i presupposti, oltre che per la querela penale che abbiamo già fatto, anche per l'apertura di un processo civile, quindi noi andremo a chiedere dei danni alla signora e nella fattispecie saranno 1 milione di euro di danni. A breve si aprirà quindi il processo per la richiesta di risarcimento. Il danno, ha spiegato il sindaco di Rocca Pietore, è stato importante anche a livello turistico.
Poi farà il suo corso la denuncia penale. Questa dovrà essere una lezione per tutti coloro che pensano di essere autorizzati a scrivere qualunque cosa su Facebook. Io credo che in certi casi toccare sul portafoglio gli avventati sia sempre una bella cosa, è come quando ti prendi una multa per eccesso di velocità, mi è successo anche a me, la volta successiva tieni un po' più leggero il pedale dell'acceleratore e stavolta credo possa succedere questo. Parliamo adesso delle Olimpiadi invernali del 2026 perché il sottosegretario alla Presidenza del Consiglio con delega allo sport Giancarlo Giorgetti ha consegnato al Presidente della Commissione del CIO sulla candidatura di Milano Cortina, Ottavio Morariu, la lettera di garanzie finanziarie del governo italiano firmata dal Premier Conte. I costi per il nuovo palasport di Milano o altri impianti fatti per i giochi saranno sostenuti dal comitato organizzatore o dagli enti interessati. Le garanzie del governo includono i servizi nelle prerogative dello Stato come frontiere e sicurezza, mentre altre infrastrutture di interesse generale utili indipendentemente dai giochi saranno sostenute dallo Stato. Il Premier Conte ha commentato: per me è stato motivo di orgoglio sottoscrivere l'impegno del governo a sostenere questo progetto che, se come auspico sarà vincente, darà ulteriore slancio alla comunità locale. Slitta l'approvazione della legge sul fondo di ristoro delle vittime del crack delle popolari venete. Risparmiatori e associazioni manifestano il loro dissenso e la loro rabbia davanti alla prefettura di Vicenza. Hanno sfidato la pioggia, ma si sono ritrovati risparmiatori e associazioni Federconsumatori, Adiconsum, Adoc ed Ezzelino da Onara davanti alla prefettura di Vicenza per far sentire ancora una volta la voce di chi con il crack delle ex popolari venete ha perso i propri risparmi ed ora, oltre il danno, rischia la beffa, quella di una legge per il fondo di ristoro impantanata nelle sabbie mobili dei battibecchi della politica con l'ennesimo rinvio. Stiamo verificando purtroppo che le promesse sia del ministro Di Maio che del ministro Salvini erano solamente a scopo elettorale e non si sono poi, come vediamo oggi, concretizzate in nulla. Eppure in 3 anni di lotte, manifestazioni, incontri e tavoli una legge era stata approvata. La legge di bilancio del 2018 era già pronta, bastava eventualmente che il nuovo governo apportasse le dovute modifiche. Il nuovo governo giallo-verde ha rimesso tutto in gioco e l'Europa ha fatto il resto. Intanto la questione banche slitta lunedì quando è atteso un nuovo incontro. Al tavolo del ministro dell'economia Tria e del premier Conte dovrebbero sedersi le associazioni, ma a quanto pare non tutte quelle della cabina di regia. Al momento però Federconsumatori non è stata convocata, non sappiamo quali saranno i soggetti che verranno coinvolti in questo ulteriore tavolo. Abbiamo partecipato chiaramente a tutti i tavoli che ci sono stati nei giorni precedenti, ma alla fine non hanno portato a nulla. Ma non sarebbe la sola ad essere lasciata fuori dalla porta ed oggi, accolte dal prefetto di Vicenza Pietro Signoriello, hanno presentato un documento e le loro richieste. Chiediamo di essere ricevuti dal Presidente del Consiglio, perché così ha detto. E quindi chiederemo al prefetto che si faccia parte attiva, manifesteremo le grosse preoccupazioni che abbiamo di questa situazione che non vede, come dire, luce e cerchiamo di fare la nostra parte sostenendo ogni iniziativa volta appunto a far sì che i soldi che già sono stati stanziati vengano distribuiti al più presto. È il momento di fermarci per pochissimi secondi di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con la cronaca per parlare di inquinamento ambientale con le fiamme gialle che hanno messo i sigilli a 2 aree nel terreno, trovati inquinanti pericolosi che metterebbero a rischio le falde, il tutto nel Vicentino. Montecchio Precalcino, inquinamento da rifiuti pericolosi, la Guardia di Finanza sequestra 2 aree di 106.000 e 50.000 metri quadri di proprietà di un'azienda dedita all'attività di recupero per il riciclaggio di rifiuti solidi e biomasse. Indagati l'amministratore delegato con deleghe ambientali pro tempore e l'attuale amministratore dell'azienda interessata. Le accuse sono di attività di gestione di rifiuti non autorizzati e inquinamento ambientale. Cromo, nichel, piombo, cadmio, zinco, ma anche mercurio e idrocarburi sono gli inquinanti pericolosi che sarebbero stati trovati nel sottosuolo e che di fatto farebbero pensare ad una discarica di rifiuti speciali pericolosi in assenza delle prescritte autorizzazioni, sostanze che potrebbero compromettere in maniera significativa ampie porzioni di suolo e sottosuolo. Il prossimo passo da parte della Procura di Vicenza sarà la nomina dei periti per gli specifici accertamenti per verificare lo stato e il livello dell'inquinamento.
E questa mattina i vigili del fuoco sono intervenuti a Belluno nel deposito logistico di un corriere per lo sversamento parziale di metilmetalcrilato causato durante le operazioni di scarico del fusto da un camion. L'autista del mezzo pesante è stato portato in ospedale per aver respirato dei fumi della sostanza fuoriuscita. I vigili del fuoco, accorsi da Belluno con 3 squadre, tra cui il nucleo NBCR, hanno tamponato la perdita e messo in sicurezza il fusto. Successivamente la squadra ha effettuato il travaso della sostanza su un altro contenitore. Le operazioni di soccorso dei vigili del fuoco, coordinate dal funzionario di guardia, sono terminate dopo circa 2 ore. Cambiamo completamente argomento, ci spostiamo a Padova per un cantiere pubblico da 50 milioni di euro. Svelato il progetto per la trasformazione dell'ex caserma Piave in centro a Padova in un campus universitario. Padova cambia, almeno in centro storico. Ecco come diventerà l'ex caserma Piave di Riviera Paleocapa, secondo il progetto vincitore, redatto dallo studio STEAM di Padova in associazione con i colleghi del David Chipperfield di Milano. L'ex antico sito ecclesiastico, poi caserma e anche comando Regione Militare Nord, cambierà di nuovo inquilini. Come già detto, sarà un campus universitario con un giro di circa 6.000 persone tra studenti e docenti. Svelato il progetto edilizio da 50 milioni di euro, vincitore del concorso indetto dal BO. Quasi tutti gli edifici attuali saranno mantenuti perché in gran parte vincolati. Al centro una costruzione moderna che ricorda da subito nella forma l'isola Memmia di Prato della Valle e poi tanto verde. Questo è un luogo vivo dove ci saranno migliaia di studenti, quindi c'è un pezzo di città che sono gli studenti e i professori, ma tutta la città frequenterà questo campus perché sarà un campus aperto, attraversabile e quindi la città si riappropria di uno spazio identitario della città stessa. Entro 9 mesi il progetto definitivo, poi le gare di appalto. Il campus Piave Futura ospiterà le facoltà di Scienze Sociali ed Economiche con 45 aule studio, 860 postazioni, un auditorium da 1200 posti, una biblioteca di circa 3000 metri quadrati, 285 tra studi, uffici e spazi di convivialità, magazzini, laboratori, ristorazione ed esercizi commerciali. È una parte che non veniva utilizzata dalla città, un buco nero come ho detto prima, viene rivitalizzato il tutto e riconsegnato alla città. Ci sono altri buchi neri, una alla Prandina che è proprio casualmente vicino, un altro Castello di Carasesi, un po' alla volta speriamo di sistemare tutto quanto. Prima di salutarci vi ricordo l'appuntamento questa sera con 20:10, parleremo di questa data di maltempo in collegamento telefonico con l'assessore regionale alla protezione civile Giampaolo Bottacin. Poi ci concentreremo anche sulla drammatica situazione che si sta vivendo in Venezuela. In studio Carlos Castillo e il figlio Carlos Sergio Trevigiani di origine venezuelana. Con il Veneto è davvero tutto, vi lascio come sempre le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, buona serata. Ben ritrovati al meteo. Torna ad essere più stabile il tempo sulle nostre regioni dopo il passaggio perturbato che ha causato anche qualche disagio in alcune zone, ma vediamo il dettaglio di sabato 6 aprile. Sul Veneto sarà asciutto e per lo più soleggiato, con cielo parzialmente nuvoloso. Dal pomeriggio nubi in aumento ma senza ulteriori conseguenze. Temperature minime tra 3 e 9 gradi, massime oscillanti invece tra 13 e 17 gradi circa. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Tanto sole su tutti i settori, anche in questo caso con cielo al massimo poco nuvoloso ma senza piogge. Temperature minime tra 5 e 10 gradi, massime oscillanti invece tra 13 e 17 gradi circa. Diamo infine uno sguardo al Trentino Alto Adige. Sarà più soleggiato sui settori settentrionali, più nubi invece su quelli meridionali con cielo a tratti anche coperto. Temperature minime sui 4 gradi, massime sui 15 gradi circa. Bene, dal meteo è tutto. Arrivederci.